Bentornati e bentrovati a Storia, il programma che ogni giorno cerca di raccontarvi un po' della storia dell'Occidente per ravvisare in questa storia la nostra storia. Anasimene è il terzo grande filosofo dopo Talete e Anassimandro e come Anassimandro pensa che tutto nasca dall'aria. Tutto nasce dall'aria che attraverso un processo di rarefazione e di condensazione crea e distrugge tutto. È l'aria la protagonista assoluta delle cose, ma l'aria non è da intendersi come il venticello, come l'arietta che conosciamo noi. Per Anasimene l'aria è spirito, l'aria è principio vitale, l'aria è ciò che riempie l'umanità, ciò che riempie il mondo della sua presenza. Ecco che per la prima volta nella storia fa la sua comparsa il concetto di spirito, la spiritualità, intesa come l'ariosità, intesa come la presenza di un'istanza spirituale che anima il mondo e muove tutto. Il mondo greco con Anasimene fa un passo in avanti notevole, passa dal concepire l'infinito come aveva fatto Anassimandro allo sperimentare sempre di più come quest'infinito arrivi nella vita umana delle persone attraverso un processo semplicissimo come quello della rarefazione e della condensazione e che quest'infinito non sia un infinito impersonale ma sia spirito. Sia uno spirito amico dell'uomo, sia lo spirito che dà vita, che dà gioia, che dà libertà, che dà fecondità al cammino umano. Anasimene, insomma, prova a codificare all'interno del mondo greco una rivoluzione, la rivoluzione di identificare il mistero, il divino, ciò che sta al di là di tutto, con un volto, con una persona, con un'istanza spirituale. È una rivoluzione che sboccerà molti secoli dopo, ma che in Anasimene comincia a portare i suoi primi frutti. Li raccontiamo sempre qui, le raccontiamo storie.